Madre, tu apri in me ampie vedute e non vedi quanto aridi siano questi mille paesaggi scorrermi nel cuore lasciando raccontarti del sapore verecondo della maternità. Ora che ti assaporo amara e sola come un greve pomeriggio d'estate durante l'annasparsi dei tuoi occhi sopperti anch'io mi affretto a partorire la volontà di darti frescura e riposo. Sotto la croce arsa di un voto spezzato sono sigillato al tuo seno con un nodo di ancestrale pietà e renasco e percorro la solennità del grembo in cui solamente germogliavo da cui portasti alla luce questi passi in me rimasti infantili. Benché sia io a custodire i tuoi segreti tu sai ciò che da sempre ti nascondo le mie fondamenta le mie sconosciute verità perché anche figlia mi sei e sorella fortunata sponda fiori di pesco nelle stagioni del cuore